Bob Matterpho celebrato a Parigi nel venticinquesimo anniversario della sua scomparsa. Due le mostre dedicate al grande fotografo americano, maestro del bianco e nero. A Grand Palais fino al 13 luglio sono esposte oltre 200 opere che ripercorrono tutta la carriera del fotografo. Il Museo Rodin invece fino al 21 settembre ospita un singolare dialogo tra 100 fotografie dei Matterpho e 50 statue neoclassiche di Rodin.